Amore, ciao! Sta un po' piovendo, abbiamo acchiappato la giornata sbagliata, però è stata contenta di vederci. Andiamo, andiamo, stiamo facendo giusto una passeggiata. È diventata molto più socievole con i cani, non è aggressiva come prima. Che c'è? È scema! Hanno fatto qualcosa da dentro. Amore, perché mi stai... Amore! Sì, stai seduto, stai seduto. Seduta, vieni qua, vieni. Cucciala. Piccolina, ciao! Sì, vieni qua. Vieni qua, vieni. Sì. Stai seduta? Sì, sì. Brava! Andiamo, andiamo, andiamo. Bella che sei!